Musica Bentornatissimi a tutti Ciao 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 e bentornatissimi Siamo qui nella Big Vanilla Insieme al mio amico Marci Che butta Che butta tramogge Non è tempo di festeggiamenti E' tempo soldato Di creare una super trappola Perché come ben saprai il ladro Mi sta minacciando e sta minacciando Tutta la grandissima Big Vanilla Hai ragione che cosa facciamo Oggi creeremo una super trappola Però aspetta aspetta mi raccomando Non dite a nessuno ovviamente non dovete dire A quel ladro che stiamo costruendo una trappola E poi quanti mi piace dobbiamo Arrivare Dobbiamo raggiungere almeno I 31.000 mi piace Per questa trappola incredibile Contro il Big Ladro Perché questa è una Big Trappola Una Big Trappola La trappola per tutti i Big Ladri E comunque In un prossimo episodio Mi crea un'armatura Perché so quasi tutti i pezzi di nederite Ed è ora Perché guarda Guarda quanto danno ti faccio No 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 Marci Porca miseria Dai Andiamo a dormire Vieni a casa mia Togliamo subito Quegli inutili cartelli Vai togliamo i cartelli stupidissimi Che ha messo quel Big Ladro Quel Big Ladro Casa di Bella Faccia No Ecco se non arrivo A quegli iscritti Vai fallo tu Togliti dai piedi E togliti Kaboom Ok Siete stati bravi ragazzi Gli abbiamo dato quello che voleva Però Non dovete stare Ai suoi giochi Vero? E non dobbiamo abbassare la guardia No Non dovete Abbiamo paura che potrebbe spaccare lo stesso Casa di Bella Faccia Ah Ok Vabbè Se me la spacca La ricostruisco Pace Vabbè Io non piango Sul latte versato No come si dice Io non Io non mi farò intimidire Da questo ladro Ma hai visto che qua ti ha spagato anche un pezzettino di fan di pesca? Ma cosa stai dicendo? Guarda manca un blocco qua Ma come manca un blocco? Eh sì Manca un blocco Manca Fa vedere? Qua Vediamo Qui? Eh sì Qua non c'era un pezzo di vetro Maledetto ladro Vabbè io ci ho messo una tramogia Ah Una tramogia Ok Va bene Dai andiamo a dormire Andiamo a dormire Perché il tempo è oro E il prezioso è il tempo No che cavolo No non era così Però vabbè Andiamo a dormire dai Ok allora Marci Questa sarà una trappola Accaduta ovviamente Però Ci sono Una marea di trappole Ma questa sarà invisibile Allora Ok Io ti seguo perché non le so fare Infatti non ti ho detto nulla Allora prima di tutto Liberiamo tutto questo posto Perché è pieno di mostri Hai una freccia? Ho una freccia sì Ha infinità vero? Eh burlone Allora ti spiego Questa Questa trappola La voglio fare Oh Non mi mirare Abbiamo un creeper dietro Allora ti spiego Questa farm Sarà una farm Per il big ladro Ovviamente ci servirà Un animale Perché lui è ghiotto Dei animali Ok Metteremo Metteremo un animale In una teca di vetro In modo tale che si veda Colui che parla Mettiamo No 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 Magari non un animale Ma hai colpito le mucche là Poverino C'è una freccia di fuoco là Marzi Ho sbagliato Ascoltami Porca miseria Mi sto ascoltando Allora In questa farm Si entrerà dentro Diciamo una porta Quindi Porca miseria Eh Bravo Allora Mi sono scordato I blocchi che ho dentro casa Io ti porto un animale Ti porto lo carci Va bene Che è tipo un pappagallino Eh però dai Un animale che possiamo uccidere Poveri Cioè Non che possiamo uccidere Come possiamo uccidere È un animale comunque Che si può sacrificare Per la gloria Ma no Non possiamo sacrificare Ma scusami Eh ma Eh Va bene Non si può sacrificare Allora aspetta Ci sono i gatti di loco Se vuoi Come pensi di assur... No dai poveri gatti Prendiamo non so Un animale più stupidino Allora io ho una pecora blu Una pecora Dai Tanto l'ho fatta a casa L'ho fatta È ingazzata Per azzuffare il ladro Esatto Non morirà Però rischia di essere rubata Te lo dico Fa niente Fa niente Fa niente Questa pecora blu È così È in così interessante Che ci sta Fidati Non ti preoccupare Adesso vado a prenderla Allora ti fidi di me? Io mi fido di te Sai tu che devi fidarti pure di me Di delle mie prestazioni incredibili Da arco Eh? Cosa? Va bene dai Vieni qua Sto facendoci alla trappola Ti assicuro che sarà fantastica Ti vuoi do anche una ninta Che gli posso dare Lo sai? Gli posso dare il nome Non glielo ho mai dato Perché c'è della lana qua? Va bene che nome gli vuoi dare? Eh la chiamiamo Susina Susina va bene Sì Aspetta però ho bisogno Dell'incudine Allora Marci Ti muovi o ti muovi? Eh ascoltami Hai chiesto di andare a prendere la cosa Hai ragione Hai ragione anche te Susina veramente? Susina Sì Susina però con la Y Susi Sì vabbè dai lasciamo Susi No Allora appena arrivi ti farò vedere questa super trappola Va bene va bene sto arrivando Eccomi dove sei? Sono qua sotto Guarda Sono qua sotto Sto arrivando con Susi Sono qua sotto Ti vedo Susi No Bravissimo Appena ci sei ti faccio vedere come funziona la trappola Ok ok E per caso tu vai una fence? No Devo buttarla dentro Devo buttarla dentro No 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 Non buttarla dentro Tieni Ho della terra Se ti serve No no mi serve una fence Marci t'ho detto che non serviva adesso quella pecora L'hai voluta prendere La porto dentro a casa tua la porto Vieni Susina Allora Appena ci sei Io ti faccio vedere questa farm Se ti dai una mossa Ok Susi Ci sono Ecco qua Ci sei? Ho attaccato Susina Ho attaccato Susina Marci vieni Ti stiamo aspettando a due ore Vieni Marcino Vieni qui Piccolo Marci Ecco mi spiega cosa dobbiamo fare Innanzitutto dobbiamo mettere Due pistoni appiccicosi così Ok Ok Poi Guarda Mi sono fatto prestare Questa redstone grezza Due blocchi Qua sopra Perché questa attiverà il circuito Ok Ok Non sapevo che desse redstone Anche quella lì È assurdo Allora È perché il ladro è furbo E noi dobbiamo essere più furbi Giusto? Giusto Giusto o sbagliato Giusto o sbagliato Giusto o sbagliato Vieni qui Fatti dare una sberla Giusto o sbagliato Poi mettiamo No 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 Poi mettiamo Blocchi di redstone qua Ok Ok Poi Ci servirà un blocco qui Dobbiamo rompere Tutto questo strato Che non ci serve Ok Lo rompo io Non ti preoccupare Non ti scomodare No non ti scomodare No stai tranquillo Non ti scomodare Ecco bravo Bravissimo Ok Quindi rompiamo questo blocco Poi Questo blocco Ci sta Quindi per sicurezza Li rompiamo E ci mettiamo Un blocco Di lana Dai ci mettiamo Un blocco di lana Ok Ok Perfettissimo Qua andrà rotto Ok Mi stai seguendo Sì sì Ti sto guardando Qui andrà rotto Qui ci mettiamo Questo che cavolo L'ha messo Eh Chi l'ha messo L'hai messo te No non l'ho messo Io l'hai messo tu Allora poi Qua si andrà messo Un pistone Ok capo Sì sì Ti sto seguendo Ok Tutto ok Marci l'hai messo te Non ero così stupidi Vieni qui Fatti prendere Ma hai dato un arco potentissimo Questo ti fa male Lo sai se ti Eh Eh No Se muoio Non saprei mai Come si fa la trappola Hai il secchiero d'acqua No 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 niente Hai il secchiero d'acqua No non ce l'ho Hai il secchiero d'acqua Guarda che misciotti Eh Posa Posa con la frezza E parliamone Vai Allora Allora guarda Adesso andrà messa Della redstone Qua sotto Proprio il blocco di redstone Tutto il blocco Redstone È giusto che faccio Una roba del genere No non è assolutamente giusto Perché prima Prima dovevo fare una cosa Allora Passiamo così Allunghiamo Allunghiamo Oh mio dio Allunghiamo il circuito Questa Dai dammi Oh Devo scavare Sì scava dall'altra parte Mi serve Mi serve spazio Di due Dai Non ridere Delle cose che non funzionano Stiamo parlando Di cose serie Di trappole Dobbiamo ci fare Ma che cosa c'è scusami Ma che ne so Era già così Ma cos'è sta roba Ma cos'è sta roba No cavatutto Ma cos'è sta roba Ma chi è che scava Ma chi è che fa ste robe No vabbè Marci ripigliati Lo hai fatto a tutti Ti giuro Sulla nostra amicizia No mi stai trollando Ti giuro Sulla nostra amicizia Che io non ho Basta scavare Che io non ho fatto niente Te lo giuro Ok facciamo così Perfetto Allora Allora Questo andava bene Deve fare un po' Il birichino Così Fermati Fermati lì Dai fermati lì Ok perfetto Quindi andrà lasciata Della redstone qua Non sono pazzo Non giudicarmi Ok ok Allora poi guarda qua Andrà fatto un circuito Però serve ancora più spazio Mi serve tre blocchi Guarda Andrà fatto questo circuito Quindi Io ti sto guardando Va messa Della redstone qua Perché se vogliono Replicarla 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 Anche i nostri fan La faccio pian piano Così no Ok Se vogliono Azzuffare un ladro Rompiscatole Almeno imparo Ok guarda Redstone Qui Redstone Qua Cioè Comparatore Comunque non è Made Bella faccia L'ho guardata Perché sta trappola È troppo P Ok Allora poi Andrà messo Andrà messa Della redstone qua Altra redstone qua Ci siamo Qua Ha lasciato il blocco Si il comparatore Ok Qua andrà lasciato il blocco Devo stare attentissimo Perché sono ultra concentrato E poi sono ultra stupido Perché dovevo farla Di un blocco Più alto Vabbè io non ho parole Però eh Vabbè Siamo messi male L'alziamo L'alziamola Ok Dopo tanto tempo Abbiamo risolto Adesso è pari Vedi Ci sei? Oh Oh Vai Oh Oh Sei vivo? Sei vivo O morto? Morto mi sembra Oh Sei? Che sei? Dormi in piedi? Allora Adesso No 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 Le torse Dimmi che è del legno Oh Hai del legno? Vado a prendere Dai vado a prendere Porca miseria Io continuo a scavare un po' qua Ascolta Vuoi zuffare il ladro? Mi sembra che sei in modalità Bighellonaggine Mi chiedi 56 cose Spostiamo in su quella Spostiamo in giù quella Wow Cosa ti ho chiesto? 3600 cose Non mettiamoci a litigare Perché è quello che vuole Il ladro Ti ricordo Allora ragazzi Guarda Allora abbiamo sistemato Aspetta No no Abbiamo sistemato Ho sistemato io Ho sistemato Ok Avevo fatto un errore Dimmi dove Avevi fatto un errore Un piccolo Siamo qui da mezz'ora Siamo qui da mezz'ora Perché Questo blocchetto Questo pezzettino di resto Non l'avevo messo E abbiamo risolto Però dai Fagli vedere Aspetta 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 Fagli vedere Vai Fagli vedere Sì E caschi dentro Mamma mia ragazzi Ce l'abbiamo fatta Grazie Marci Ce l'abbiamo fatta Adesso andrà ricoperta tutta Andrà ricoperta tutta E quando l'impostore Il tizio Passerà qua sopra Il big ladro Ovviamente queste Si devono calmare Perché vedi che adesso Sono attive Ma se mettiamo un tappeto Sopra funziona lo stesso Sì Sì Infatti guarda Ce l'ho Eh Guarda Tappetino Sopra Adesso ovviamente Attiva Non funziona Dobbiamo dargli un attimo tregua Ottimo Togliamo questo lira Per favore Sì Quando si aprirà Il ladro Cascherà giù E sotto ci mettiamo Le tramogge E il drop Cascherà tutto per terra Vai vai ci sto Se lo pigliamo noi Che figata Ok adesso ragazzi Mettiamo a posto E ci vediamo fra poco pochissimo Oh mio dio Marci Oh mio dio Che Ti piace Che wow Wow Che trappola Arrivo Susina Susina Vieni Susina Aspetta però noi dobbiamo passare da Aspetta Stai tranquillo è già attivata Attivata Puoi già andare Non lo so Vuoi provare Oh porca miseria Oh porca miseria Quanto hai rischiato Susina È qui Susina Te l'avrò Oh cavolo Ho visto la tua vita Che mi è passata davanti Facciamo così va No Marci Non farlo più Vieni qua dentro Susi dai Non mi guardare Sì qui dentro Stai attento a star lì Non stare lì Marci Non stare lì Ok Marci non stare lì Marci Marci Porca miseria Ok È instabilissima questa trappola È chiusa È chiusa È chiusa È a posto Però può uscire di lì Bisogna mettergli qualcosa Dei tappetini Eeeh Sennò va Ci penso No Marci Ah ok Perfetto Cioè che bello Ci siamo Ok Abbiamo completato La nostra super trappola Io direi che per oggi Abbiamo fatto anche troppo Sìììììììo E ci vediamo in un prossimo video Ciao Marchi, ciao